Venezia, dove l'acqua riflette sui secoli, di Andrea Molesini. Ic sunt leones. Venezia si trova ai margini del mondo conosciuto, ai confini della probabilità. È abitata da leoni alati che squadrano il viandante con la coda alzata, a mo' di frusta e punto di domanda, ed esigono si risponda al quesito che ogni bambino si pone non appena prende coscienza di sé. Che ci faccio qui? Se avessi i drappi scarlatti del tramonto, dice una celebre poesia di Ghiets, e tutto l'oro e l'argento della luce, quei drappi stenderei sotto i tuoi piedi, ma poiché sono povero, ho soltanto sogni. Cammina leggera perché cammini sui miei sogni. Ecco perché i maestosi felini hanno occhi umani e lo sguardo ora minaccioso, ora smarrito. Ci intimano di camminare leggeri perché camminiamo su un luogo sognato. Così i leoni montano di vedetta sulle facciate dei palazzi, ma anche sopra le porte di dimore umili, sulle chiese, in cima alle colonne, sul gonfalone dell'antica repubblica, sulle gondole, sugli sportelli del gavone di prua delle barche a reni. Sono di pietra, di bronzo, di legno, talvolta rivestiti d'oro zecchino. Si insinuano nella trama del broccato, occheggiano le sale dagli arazzi, ma tutti, con il loro sguardo violento e triste, fissano l'orizzonte, evocano il confine del mondo, perché è là dove pochi volgono lo sguardo che c'è la città di San Marco. Forse Venezia, come Persefone, è una dame dell'Atre Côte des Chossées, una signora che abita oltre lo specchio degli avvenimenti, là dove solo il respiro di Orfeo, il poeta dal desiderio sconfitto, ha usato avventurarsi. Ci vuole tempo per imparare a reggere lo sguardo di un leone, soprattutto nei giorni di nebbia, quando è così fitta che ci puoi appoggiare la schiena e si fonde ai silenzi del grigio fatto di pietra, di acqua e di gente che passa. Perché qui, come dice una poesia di Giacomo 90, che cita Antonio Maciado, tutto passa e tutto resta. Ma cosa resta del nostro passar? Un passar scrivendo stradele, stradele in mezzo al mar. Si racconta che la città sia stata edificata da uomini che, privi del denaro necessario per comprare della solida terra, armati solo di coraggio e disperazione, scelsero il fango che le maree contendevano all'acqua dolce e che non aveva padroni, per erigervi la propria dimora. Forse, in quei primi pionieri, futuri cittadini della Repubblica di San Marco, già respiravano i leoni. Perché solo una tribù ispirata da felini alati avrebbe saputo edificare un merletto di pietra sulla melma e le nebbie della laguna. Perciò, quei curiosi animali ci tengono a intimare al viandante, straniero benedetto, eterno pellegrino, non al turista di passaggio, di leggere il libro che sostengono con l'artiglio sguainato. Venezia è un altrove, il luogo dove nessuno è a casa propria, nemmeno, e forse soprattutto, chi come me c'è nato e vissuto, perché, come altrove, è specchio del mondo. L'acqua è uno specchio astuto, animato da uno sciame di movimenti, insieme amico e ostile, perché dice il vero. E la verità brucia, fa soffrire. I veneziani sono sempre stati maestri nel corso della loro storia, nell'arte di modellare il vetro, di catturare la luce riflessa, di costruire specchi. A Venezia lo straniero si specchia e il primo straniero è chi vi abita da lungo tempo, perché quando credi di cominciare a conoscere il segreto di questo luogo sospeso tra le trasparenze dell'acqua e quelle del cielo, ecco che ti sfugge, come l'orizzonte indicato dallo sguardo ambiguo dei suoi felini. E la spirale delle calli, le stradele, che si arriccia in conchiglia, è un modo per negare l'orizzonte. I leoni lo sanno che è lì, dietro ogni angolo. I veneziani lo dimenticano, prigionieri come sono della pietra intarsiata e della chiacchiera, la ciacola, un'energia che tutto permea, innerva e dissolve. Entra ed esce dai bacari, dai ristoranti, dalle barche e dai banchi delle botteghe di Rialto con le loro tende color senape. Persino i turisti, le rare volte che rinunciano a inastare il cellulare sulla verga da selfie per filmarsi e convincersi così di essere stati qui, rischiano di esserne contagiati. Perché a Venezia non si parla quando si ha qualcosa da dire, ma per sentirsi un po' meno soli. Mi è capitato di definire Venezia una città di cose rovesce, perché qui le cose non vanno mai proprio dritte a nessuno e gli angoli non sono mai proprio retti. Il palazzo ducale di mora dei doggi è vuoto sotto, pieno, sopra e il suo colonnato, un ricordo di palafitte, credo, testimoni, una nostalgia del vuoto che c'era prima che questa afrodite di pietra uscisse dall'acqua. Un potere che non sente il bisogno di difendersi, che invece di una fortezza erige un palazzo leggero, che ostenta la grazia in un luogo della forza, ha meritato di durare più di un millennio, cosa che non è accaduta a nessun'altra repubblica del continente europeo, non ancora, almeno. L'acqua è molto più forte della terra, è la sostanza di cui siamo fatti. La poesia l'ha consacrata a simbolo naturale del tempo, che ora scorre, ora ristagna, ora si sfalda in sbuffi imprevedibili come i misteri della fisica quantistica, che, a loro volta, gareggiano con quelli dell'animo umano. L'arcipelago chiamato Venezia è un patchwork di 121 isole cucite insieme da 435 ponti. E ogni ponte ha il suo riflesso cangiante nell'acqua del suo canale, una proiezione che sfida il manufatto e che aspira a incarnare uno spicchio di bellezza, sintesi di semplicità e conoscenza. In Fondamenta degli Incurabili, forse il più bel libro mai dedicato alla città, Joseph Brodsky dice che un oggetto dopo tutto è ciò che rende privato l'infinito. Ma non si evoca la bellezza cercandola. Michelangelo vi giunge corteggiando l'anatomia, Leonardo lo sguardo e il sorriso di una donna. La bellezza di Venezia è il frutto dell'ambizione e del coraggio rapace dei mercanti avidi di gloria che in ogni epoca hanno voluto ostentare la forza della propria famiglia assoldando i migliori artigiani per rendere il riflesso del loro palazzo sull'acqua più bello di quello del vicino. E l'acqua qui è sempre stata a gioco. Lo splendore di ogni facciata testimonia la solidità finanziaria, l'ambizione politica e il rango spirituale della famiglia che l'ha edificata. la sua sfida alla morte e all'oblio. Venezia è un tentativo di recingere, addomesticare lo spicchio d'infinito che in tutti e ciascuno dimora. Così la sua pietra scolpita e riflessa continua a dire il proprio no al tutto che passa e che incude rispetto e infonde umiltà. perché nessuno a Venezia è qualcuno. Qui c'è solo lei, la dame dell'autre cot de choses che abita in noi e ci determina, beffeggia, giustifica. Oggi siamo noi la melma che la minaccia, noi abitanti, non cittadini, di un mondo di cose fatte in serie, un mondo dimentico del fatto a mano. Venezia è un fragile veliero dove tutto è stato pensato e realizzato da menti, occhi, orecchi e dita d'uomo, consegnato a un'epoca dove l'umanità si è consegnata all'insipienza dell'indistinto, dove il popolo dei lavoratori si è lasciato trasformare in una tribù di consumatori. Non è facile farla in barba a un lavoratore, a un artigiano innamorato della materia, devoto al proprio strumento, ma è molto facile gabbare un consumatore. Così una città di artigiani si è tramutata in città di camerieri, una trappola per topolini ciechi, con le sue vetrine piene di costosi indumenti usa e getta, di veti di murano made in China. Roditori obesi e discinti sciamano per calli e campielli, sgranocchiano cibo che esce da cartocci di supermercato sui gradini dei ponti, sul sagrato delle chiese, siedono brutti e sfiancati dove pisciano i cani, eppure la bellezza del luogo resiste, perché l'acqua a nostra insaputa sceglie cosa riflettere. In uno dei canti di Ezra Pound si racconta che a San Marco, nell'acquasantiera sulla destra, appena si entra, ci sono tutte le cupole della basilica. Oggi la grande acquasantiera è spesso vuota, così la magia di quello specchio d'acqua benedetta è perduta. Ma bisogna immaginarsela piena, quando tutte le tessere dei mosaici delle cupole li convergono in un unico riflesso che incanta, restituendo il lucente respiro dell'oro. Sono questi i dettagli che salvano il mondo, perché la bellezza non è il capriccio di un semidio, ma il colpo d'occhio rapace di un falegname. C'è un canto sommesso nelle calli, nei palazzi, nelle case, nei campielli, nelle piazze, nelle chiese e nei canali di Venezia, un bisbigliare che si impara a distinguere un poco per volta. È un silenzio abitato da piccoli suoni, scricchioli, frusciare di topi, borbottare di rare prefiche, di passanti vegliardi, di bambini che ancora giocano a pallone. È una presenza, una musica gravida di racconti e anche i tarli dei banchi e delle cornici dorate, anche gli intonaci che si sbriciolano ne fanno parte. Ascoltare. Venezia può ancora insegnare ad ascoltare perché è ancora, malgrè tutto, una città di suoni non di rumori. C'è lo sciabordio dell'acqua contro la pietra delle fondamenta e le barche all'ormeggio. C'è il madido andirivieni dello scirocco che costringe il becco dei gabbiani, fermi sui pali e sui cornicioni, con i loro ali che ricordano squadrette di architetto, a puntare il vento di sud-est. E c'è la voce della marangona, la campana maggiore del campanile di San Marco, che a mezzanotte saluta il mondo. Il suo nome viene dal marangone, uccello marino che vola a pelo d'acqua, racchiude le ali e si tuffa. Il marangon in veneziano è falegname. Nell'arzanà dei veneziani i carpentieri si legavano una fune alla vita e si tuffavano. Poi restavano appesi, spesso con le gambe a mollo e calafatavano gli scafi. Il loro tuffo ne ha sintetizzato per metafora il lavoro. Un uccello marino, un mestiere, una campana, la città. Ecco la voce di Venezia. A dispetto del cicaleccio dei parassiti che oggi la depredano, si incarna nel rintocco della marangona che nei secoli ha scandito i ritmi del lavoro dell'Arzanà come quelli delle sedute del Gran Consiglio. Sopravviverà Venezia alla trivialità dei tempi? Da veneziano ancora straniero e sempre pellegrino contro sui leoni che facciano una vivanda di chi non ha il passo leggero, di chi oltraggia questo barbaglio dell'infinito.